Tra Tchaikovsky, Petipa e Tchaikov, debutta domani con repliche fino all'8 marzo al teatro Brancaccio di Roma, il lago dei cigni ovvero il canto, capolavoro del balletto romantico riletto da Fabrizio Monteverde per il balletto di Roma. Tra i più apprezzati autori sulla scena contemporanea della danza italiana e reduce dal successo di Otello, Fabrizio Monteverde firma questa volta per la storica compagnia romana la nuova versione di un classico doc che ha debuttato con successo a Ferrara. Tra le suggestioni di una favola d'amore crudele e i simboli di un'arte che sovrasta la vita, il coreografo reinventa il più famoso dei balletti di repertorio classico su musica di Tchaikovsky, garantendo quell'originalità coreografica e registica unica che da sempre ne caratterizza le creazioni il successo.